Gocce di acqua pura, nel fondo dell'essenza, acquattato nei gorghi oscuri dell'ombra, teriflesso di sé, riverbera uno scintillio di giorno, che si fa strada come una baionetta d'amore, lacera la membrana della malinconia del vivere, tra le alghe della paura, della fine, della morte, e riscatta questo nostro tempo, sgranato dall'inquietudine del disagio. Quel che siamo lo perdiamo, ma quel che doniamo fluisce nello zampillo di una sorgente, dalla quale sgorgeranno gocce di acqua pura perenni.